Ragazzi, di fronte a voi! Di fronte a voi! Romaso! Di fronte a voi ragazzi, di fronte a voi! Romaso, di fronte a te! Romaso, di fronte a te! Ragazzi, ragazzi, di fronte! Ok, grazie! Ok, fai una foto da sola! Grazie! Riccela, sinistra! Riccela, sinistra! Un passo indietro, per favore! Un passo indietro! Grazie! Riccela, sinistra! Un passo indietro, per favore! Riccela, sinistra! Romaso, di fronte a te! Riccela, sinistra!